Lo sa che io venivo a cantare qua quando lei non era ancora nata. Io ho sempre voluto cantare. Mi ricordo che da bambino mio padre si incazzava e io cantavo ancora di più. Mi picchiava e io cantavo ancora di più. Io me li ricordo i microfoni a giraffa. Mi ricordo Mina, Walter Chiari, Alberto Lupo, Alberto. Alberto schiattava di risate con me. Mi ricordo tutti i teatri dove mi sono esibito, tutte le canzoni che ho cantato, tutti i camerini, tutti i flash dei fotografi, le dediche sui dischi, gli autografi, le tournée, i ristoranti, le risate, le lacrime degli spettatori. Io sono nato a Vico Speranzella. Mi ricordo Napoli durante la guerra, avevo solo 8 anni. Mi ricordo il rifugio a Piazzetta Augusteo e poi mi ricordo che avevo 6 smoking, 150 camicie, 90 paia di scarpe. Mi ricordo quando mi hanno messo le manette per la prima volta. Tutte le lacrime che ho pianto. Ma come piangevo quando mi trasferivano da un carcere all'altro. Quando le guardie carcerarie mi facevano l'ispezione anale. Io mi ricordo tutti i compagni di cella. Io mi ricordo tutte le volte che avevo la bassa voce e avevo paura di salire sul palcoscenico. Mi ricordo i fiori dentro i camerini, le donne fuori dai camerini che dicevano che volevano conoscermi. Mi trovavano interessante, ma poi si finiva sempre a letto. Dicevano che ero bello, ma io non mi sono mai sentito bello. Io mi sentivo potente, non me ne è fregato mai un cazzo di nessuno. Io mi ricordo tutto. È una strunzata che la cocaina ti scassa la memoria. So 30 anni che la tiro e non mi sono dimenticato niente. Io me lo ricordo, mi ricordo tutto. Mi ricordo tutta la cocaina che mi sono tirato. Del resto tutti hanno tirato in questi anni di merda. Chi è che non l'ha fatto? Soltanto i poveri non hanno bippato. E non sanno quello che si sono persi. Mi ricordo quando cantai a New York, Frank Sinatra dovette venirlo a sentire, sto fenomeno di Tony. Mi ricordo mia mamma quando era giovane. Che vi devo dire? Per me rimane comunque la donna più bella che ho conosciuto nella mia vita. Poi mi ricordo un amico, sì, si chiamava Antonio Pisapia. Era un grande calciatore. Voleva fare l'allenatore e non gliel'hanno fatto fare e si è suicidata. Ma io non mi suiciderò mai, perché un'altra cosa mi ricordo io. Io ho sempre amato la libertà e voi non sapete manco che cazzo significa. Io ho sempre amato la libertà. Io sono un uomo libero.